Bella nacche, benvenuti in questo nuovo video. Oggi ci troviamo nella mia camera momentaneamente. E qui signori vedete tutta la mia roba da moto, quindi tuta, casco, guanti, paraschiena, seconda action, microfono, l'altro microfono, powerbank, schedina SD, stivali e le mie belle ciabattine. Perché oggi andiamo con il mio migliore amico a girare con le pit. Vado a prendere la polo, carichiamo la roba nella macchina e nulla, poi ci vediamo direttamente lì al sesto pista. Ok, macchina caricata, come potete vedere qui c'è un gran casino. Nulla, direzione sesto pista e noi ci vediamo direttamente sul casco e a dare il fuego. E a sdraiarsi subito, alla prima curva. Grazie. Cazzo vanno messi i piedi qui. Oi oi. A lanciarsi subito. Non frena, non fa. Maiala. Inizia. Non so girare! Vediamo un po'. Provare di nuovo il fuori. Non devo. Echoes call another request to smuggle. Forca Harry!
Oddio madonna. Ma che segrullo. Oioia. Però Ha grattato? sono sbloccato. No. Anch'io. Però vedo ancora che utilizzo. Lui è fortissimo. Vedo troppo che utilizzo ancora troppo le braccia. Io sono veramente distrutto. Anch'io, cioè, madonna. Io non mi sento più qua. Io mi sento proprio le gambe. No, le gambe, e meno male oggi non ho fatto gambe. Ok. Considerazioni post morte? Alla canna, facciamo schifo al cazzo. Sì. Però ho grattato. Molto Sì, bello. l'abbiamo grattato tutti e due. Vedere? Come siamo belli. Sì, lo sappiamo che grattare non serve a un cazzo, però. Alla canna. Ciao mamma. Sì, mamma, ora MotoGP. Vai. No, ce la fa. Non riesco manco a tenere in mano la cam, te lo giuro. Vabbè, ci cambiamo e. Considerazioni finali. Ciao. Eccoci qua naccheroni con le conclusioni del video. Non le abbiamo fatte una volta finito con le pit, ma eravamo veramente cotti. Dopo un po' che siamo stati lì a chiacchiere, a riprenderci, hanno iniziato a farci male le gambe, era veramente tardi e volevamo andare solo a casa. Faceva anche un freddo poi dopo un po', tutto sudato eccetera. Come avete potuto vedere non sono un pilota, non sono uno che dà gas. Sì, lo do, però poi a parte era la prima volta che giravo su quella pista. E nulla signori, però molto probabilmente ci ritornerò sulle pit, che è molto divertenti, sono molto divertenti devo dire. Così monomarcia perché le ho provate con le marce lì al Geco, sì divertenti, ma mentre lì in monomarcia bella. Se sentite quel rumore strano faceva un rumore metallico, che cazzo è? Era la moto, non era nient'altro, era soltanto la moto. In più mi sono dimenticato di mettere il microfono dentro al casco. Però, un po' si sente. Ho dato un po' di gas, qualche cazzata l'ho fatta come sempre, però siamo vivi. Nulla, io spero che questo video sulle pit vi sia piaciuto. Se ne volete altro, fatemelo sapere con un like e con un commento e anche una piccola iscrizione, perché signori, io prima stavo guardando l'andamento del canale e la maggior parte di voi, mi sembra il 90% di voi, non guarda, cioè guarda i miei video, ma non è iscritta. Quindi ragazzi, a voi non vi costa niente, a me invece ci date una grande mano nel crescere e aumentare sempre di più la qualità dei video, per portarvi sempre di più contenuti nuovi e una grande qualità migliore in qualsiasi caso. E niente signori, noi siamo arrivati alla conclusione di questo video. Io vi ricordo come sempre di iscrivervi, lasciare un like, seguirmi su Instagram, tanto sapete ormai come mi chiamo, iGabs, vi lascio qui il tag mio, una condivisione e anche un piccolo commento per sapere se questo video vi sia piaciuto. E niente, noi ci vediamo direttamente a un prossimo video. Bella naccheroni!